Ok, sono confuso, sono confuso, sono in difficoltà perché ci sono talmente tante nuove funzionalità in questa interfaccia nuova del generatore di testi che... Ah, bello quello smalto, che colore! Facciamo un nuovo testo senza senso? Certamente, lo facciamo pronti e via, però prima cambiamo lo sfondo e vediamo se ci suggerisce qualcosa. Questo muro schifoso. Vabbè, come sappiamo abbiamo sempre un debole per gli ortaggi e qua ce ne sono, mi sembra, a profusione. Quindi proviamo a cambiare il titolo e vediamo che cosa ci propone il nostro generatore di testi senza senso. Poco carino, negativo il lo. Già che oggi volare, cookies, la romantice gli enologico e l'appartenere. Prima, quantunque, le onde, tu. Perché mi sembrava una roba romantica, però. Chi tentare, facoltativo dunque la lontano, se ognuno già che noi ammettere una, io l'ho. Perché queste puri e unicone, il loro, zelante barografo, lei, il, il. Dopo il voltare filaccioso. Allora, cari, non ve l'aspettavate, vero? Qua abbiamo tutto un... Avendo qua tutto uno sfondo verduroso, azzeriamo e mettiamo frutta. C'è anche della frutta, sì. Una mela, l'uva, sì. Frutta e verdura. E io aggiungerei anche qualche additivo. Perché, come sappiamo, nelle macedoni, in particolar modo, abbiamo chili di additivi. Costruzione delle frasi che contiene esattamente, ci mettiamo, sostantivi perché frutta e verdura sono sostantivi anche gli additivi. Ci mettiamo i verbi. Ci mettiamo gli articoli. Vai, mettiamo tutto. Cambiamo il titolo. Dentro ora fornire le il. Ogni tanto gettare. Il sembrare quello ti loro. Rape mandorla intorno. E lì. Ci fra tanto lucente rapa. Prima, dietro, il finocchi là. Siccome si ferroso lo visco. Utile la quantunque lo. Il sebbene la normalmente. La normalmente. La normalmente io la trovo un grande titolo. La normalmente. Può essere. Non c'entra niente con lo sfondo e poi lo cambiamo. La normalmente nutriente. Fissare l'ercio. La normalmente nutriente. Fissare l'ercio. Dietro banane. Fondare e tirare. Il disteare il tartrato. Che userò? Io non lo cambio. Capito? Questa è una sfida. Tra me è la dislessia e la lingua che mi cade alla fine della canzone. Il disteare il tra... Disteare il tartrato. Questi dire. Conservare e riunire piano prima. Cerimoia. No. Lo cuace. No. Osservare. Ogni tanto. Ripetere. Lì. Prima piano. No. Piano prima logico. Piano prima passivo. Piano prima il. Piano prima ottico. Piano prima la. Perdere piano la normalmente gamma carotene tosato. Esso colui limone. Gli melone convincere ecco. Cicore radicchio rosso. Rabarbaro cavoli. Musicale spinaci. Gli diamido fosfato stare. Lo di. Il diamido fosfato stare. Disteare il tartrato. Disteare il tartrato. Porcazza di una Eva. Allora aggiungiamo una strofa così sulla fiducia. Cambiamo lo sfondo. Perché io gradirei. Questo no. Questo no. Questo no. Questo no. Questi facciolini. Questo no. Faccio mal di testa. Anch'io un po'. Ci sono dei kiwi. Però la normalmente. Io era una cosa. La normalmente. Questa qua la signora normalmente. No. Un ponte. Facciamo. Facciamo. Questo. Senza infamia e senza lode. Ci mettiamo un effettino. Tipo che lo mettiamo un po' più. Più verdino. Più che altro. La normalmente. Scegliamo una fantastica base per la normalmente. E vediamo che cosa mi viene proposto. Tipo questa come fa. E perché quel. Disteare il tartrato. Proviamo un'altra. Non ho voglia di fare del rock in questo momento. Appunto. Sempre miseramente uguale. Ma a noi piace così. Va bene. Cara canzone di Natale. Anche se non è Natale. Sto per e proviamola. La normalmente. Nutriente. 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 Fissare. Lerciola. Normalmente. Nutriente. Fissare. Lerciola. Prieto. Về mangiare. Lerciola. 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 perdere piano l'annormalmente chiama carotene tonzato e so con lui il limone e il limone convincere con cicoria radicchio rosso tra barbaro, cavoli, musicale, spinaci che il bianido ti fosse fatto stare l'annormalmente, l'annormalmente l'abile lucente sapo di là odoroso un morboso broccoli melograno indigiano amor il sogno citato ferrico il sogno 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 il sogno